Un saluto a tutti e oggi vi volevo parlare delle seghe in mano che uso per intagliare il legno. Allora, qui ve ne ho messe 5, però io alla fine ne userò soltanto un paio. Partiamo da questo. Questo è un seghetto da traforo, come potete vedere la lama è molto sottile e quindi questo viene usato per dettagli, diciamo, di piccoli spessori. Questo non lo uso quasi mai per intaglio a mano. Questo invece è un segaccio, una sega a mano, questo si trova al brico tranquillamente. Questo devo dire per dettagli, per tagliare del legno spesso e fare dei blocchettini per poi intagliarli a mano, questo io mi ci trovo molto bene, anche perché c'è una bella impugnatura ergonomica e solida. Poi la lama ha dei denti che secondo me possono andare sia contro vena che a favore di vena. E questo ve lo consiglio, costa anche poco, mi sembra 15 euro. Altra sega che uso, sempre manuale, è questa qui. Questa si trova su Amazon, è una sega giapponese, anche questa ha i denti sia per vena che controvena. Costa anche questa relativamente poco, qualche decina di euro, mi sembra, 20, 25, non me lo ricordo. E questa come dimensione è molto generosa, flessibile, si può tagliare del legno di qualsiasi spessore, si fa sia lavori di precisione che non, sia anche il semplice sgrosso per tagliare un parallelepipedo per poi intagliarlo a coltello o con le sgorbie. E questa ve la consiglio vivamente, questa serve, ecco, questa per chi vuole iniziare a intagliare il legno come ho fatto io, senza buttare via dei soldi, uno compra questa e ha fatto tutto, con questa si fa tutto praticamente. È molto flessibile, quindi si adatta bene a qualsiasi tipologia di legno. Un'altra che ho comprato ma non uso mai è questo qui, questo seghetto che si trova al brico. Questo io ve lo sconsiglio, non lo comprate, non è buono, non taglia nulla. Purtroppo anche come spessore, forse qualche pezzo di legno molto sottile lo riuscite a tagliare, ma io mi ci sono trovato male, anche perché più di questo spessore non potete tagliarlo, perché c'ha questa vena qui che serve per tenere la lama, quindi quando arriverete a questa altezza sbatte sul legno e non riuscite a finire il taglio. Beh, io questo ve lo sconsiglio, non serve a nulla, niente. Come ultimo uso questo Gone Boy. Direte, cosa te ne fai? Beh, mettiamo il caso che io vada in giro a fare un'escursione, un po' di bushcraft nel bosco e abbia voglia di tagliare ovviamente del legno che è già per terra. Non è che ci seguo gli alberi con questo. Se trovo del legno in terra e ne volessi un pezzo per poi intagliarlo al legno, questo qui è una lama eccellente. Veramente, veramente eccellente. Ci ho fatto anche una recensione a riguardo e ne sono rimasto molto molto colpito. Io ve lo consiglio, anche se si trova su Amazon, poche decine di euro, si richiude e nulla, questo ne ho parlato anche abbastanza in un altro video, ve lo consiglio al 100%. Ora vi faccio vedere un po' come tagliano tutte queste lame. Faccio vedere come taglia questi seghetti su un pezzo di tiglio, tanto per farvi vedere un po' com'è il taglio di questi attrezzi. E perché il tiglio? Perché è un legno che
usano tutti come base per iniziare l'intaglio, perché questi non sono video professionali, ma soltanto di una persona che ha iniziato l'intaglio come molti di voi vorrebbero fare. Quindi vi racconto le mie esperienze. Quindi non è un tutorial, ma è soltanto per mostrarvi come quello che ho imparato. Ecco, questo è il seghetto da traforo. Ora vi faccio vedere il segaccio. Bisogna fare un po' di guida nel legno. Poi, vedete? Un po' passate si riesce già a fare un bel taglio. Questi tipi di segacci segano il legno diciamo in avanti, cioè si tira indietro e non taglia, e poi in avanti sì. Passiamo alla sega giapponese. Qui si può usare sia il controvena che quello a vena. Sarebbe più consigliato usare il controvena, cioè questo. Vabbè, proviamo con questo. Questo tipo di sega invece taglia il legno verso l'interno, cioè verso di noi, cioè così. Non in avanti, cioè non in avanti, ma indietro. Che qui bisogna fare un po' la guida. Taglia veramente bene. Io questa ve la consiglio al 100%. Poi c'è il seghetto che vi ho sconsigliato, come potete vedere. Tagliare taglia, ma io non ve lo consiglio questo, perché ci tagliate solo piccoli pezzi di legno, di spessore intendo, quindi questo lo scarterei subito. E come ultimo il gomboil, il seghetto pieghevole, che uso soprattutto in esterno. Questo è un seghetto, un segaccio da potatura, volgarmente chiamato. E anche questo taglia anche questo verso l'interno, vedete? Anche questo fa un taglio molto veloce e preciso. Questi sono tutti i tagli che i seghetti sono riusciti a fare in un blocco di tiglio. Vi faccio vedere le differenze. In descrizione vi lascio tutti i link di tutti questi seghetti e segacci e spero che il video vi sia piaciuto. Un saluto!